Musica Buonasera ragazzi Volevo farvi tanti auguri Eeeh niente Oh non mi piace Volevo capire Volevo capire Via Vado Ciao sono Pasquale Aspetta Batti le mani e inizia a parlare Ballare Ma già sta registrando La telecamera O me merda coppa è sempre a voi Qua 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 facciamo Che le senti Buonasera ragazzi Volevo farvi tanti auguri Eeeh niente L'unica cosa che volevo augurarvi è Che tutto quello che avete vissuto adesso Lo possiate vivere tutto il resto della vostra vita Però roba io ho una cosa della teoria Oggi vi siete sposati Tu mi hai sempre detto che bionda Silvio non ci piace Ma chi lo dà ne trovo quattro Eeeh niente Buonasera ragazzi Ho portato questi due clienti qua Per farvi fare gli auguri E alla vostra saluta Vi voglio bene Dattissimi auguri E lascio la parola a loro eh Che poi se lo faccio sempre io Vi auguriamo tanta prosperità e tanta felicità A te Roberta Vi auguriamo i migliori momenti della vostra vita Un bacio e ancora auguri E ancora tantissimi auguri Auguroni Alla vostra Sì Sì Auguri Auguri cucini Via Tanti auguri ragazzi Un bacio Buongiorno Buongiorno Oggi è il nostro giorno Oggi è il nostro giorno Finalmente dopo tante attese Ce l'abbiamo fatta Tanti inciampi Tanti inciampi Tante difficoltà Ce l'abbiamo fatta Superiamo Tutto Con l'amore Specialmente con l'altra Ciao Sono Pasquale Aspetta Tu sei c***o Ma che stai a fare nel forfalle Pasqua una c***o Ciao Ciao sono Pasquale Mi vengo da Roccaraino Con 4 anni Sono un ragazzo fortunato Molto frizzantino Amo Amo una vita loca Amo una vita loca Sono un ragazzo loco Auguri Ciao fratellino Tanti auguri a te e Roberta Un bacio che voglio bene Poi ci dici tu il via? Possiamo? Silvia e Roberta Auguri Auguri ragazzi Ti auguriamo un bellissimo Un corso di vita Felice E pieno di gioia Di gioie E niente Tanti auguri ancora Bacio anche da Patrizio che sta piangendo Andiamo Ciao Ciao ragazzi Batti le mani e inizia a parlare Ma io ci faccio Caccio E ti sbatti male E ti sbatti male Fai prima Ballare Caccio Auguri Roberto e Silvio Pace Ma sei di poche parole Caccio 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 Prendi auguri Ciao sposi Bellissimi Auguri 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 Amore Roberta Auguri a noi Voglio bene Ciao Ciao Amore Auguri ragazzi Auguri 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 Prego Via Tanti auguri A Roberta Qua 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 Quato E Silvio E il genitore Un bacione grande grande Per tutto il mondo Batti le mani e inizia a ballare Silvio tantissimi auguroni Ballare Silvio tantissimi auguri A direi a tua moglie Vi voglio bene Tantissimi auguri Mila di bendizione Per tutti voi Felicità Auguri Che siamo felicissimi auguri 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 Sì Poi sconderete tutto il sudore che ci avete fatto Correre Ballare Qua posso già parlare Batti le mani e inizia a parlare Sì Auguri Roberta e Silvio Ti vuole molto bene No ma ci vuole dire Sì Dopo tanto tempo è arrivata la giornata che aspettavate La giornata più bella che voi cercavate La giornata più bella che voi cercavate Ma già sta registrando? Purtroppo fa un po' caldo Il nonno sta sudando Ma però sudo per il bello vostro Perché vi voglio troppo bello Ciao amore Ciao amore Non è merda La coppa è sempre la tua L'hai visto? Via Qua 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 I ragazzi non vogliono venire Però io li sto chiamando Mo ti faccio vedere qualcuno sempre bene Puoi venire un attimo per cortesia Silvio Guarda che brutta figura mi fanno fare Guarda La telecamera Guarda Silvio guarda Ballare Puoi venire un attimo per cortesia? Dai Raga ma è un semplice videomessaggio di auguri Ma che avete vergogna? Eh sto parlando sistemato vedi? Senza scurrilità Salve caro Auguroni Aguri Silvio e Roberta Tanti auguri e figli maschi Femmine Dai no Possiamo? Batti le mani e inizi a parlare Ragazzi cosi te per oggi Aguri agli sposi Aspetta È telecamera Sire? Ma quindi? Serenità e felicità vi accompagnino per tutta la vita Un bacione ragazzi Auguri Figli e femmine Ciao ragazzi Ciao ragazzi Come sta andando? Silvio guarda che brutta figura mi fanno fare guarda Comunque a noi tutto bene Vi auguriamo che questo giorno Trascorra tutto alla normalità Tutto con grande gioia e felicità Un bacio E vi voglio tanto bene Silvio ricorda È frutata tizinella Un bel merda La coppa è sempre a tu Guarda là Fai ciao Ciao Via Qua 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 Fai ciao Ciao Manda il bacino Auguri Diglielo Ci facciamo tanti tanti auguri Da parte nostra Auguri E i bambini Auguri Ciao Auguri di Silvio Auguri di Roberta E che dite? Tantissimi auguri Roberta Un bel merda La coppa è sempre a tu E Silvio Tanta felicità E Non so che ti sei emozionato Perché ti ho visto e crescere Robba E Infatti mi hai fatto emozionare Anche in chiesa Complimenti e tantissimi auguri Ok, come diciamo in inglese Mi best wishes To my little Roberta And her husband Silvio If you need my support In the rest of your life You can knock my door It's open all the time I love you Ciao Robby Ciao Silvio Ciao Allora Puoi venire un attimo Andarriva Mamma Chissà se mi sposo Mamma qua Mamma là Ce l'abbiamo fatta mamma Ti voglio bene E niente Vi auguro Tutto l'amore di questo mondo E che siete felici per sempre Per tutta la vita Io so che Silvio Tu per Roberta Sarai il marito stupendo Lo so sei stato Sei tuttora Una persona stupenda So con chi So nelle mani di chi Ho lasciato mia figlia E te l'ho data io Ahahah papà A me merda La coppa è sempre tua Comunque Silvio Un bacio Grande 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 Auguri ragazzi Auguri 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 Ti voglio bene E aspettiamo con ansia di diventare zii Mancino Benissan Capita Ho detto E niente Voglio dire che questo matrimonio Ci stiamo divertendo Siamo nel confessionale del Grande Fratello Buonasera Il tuo testimone Mino e il testimone Angelo Ti dico una cosa, si è mandato in coppa tutte cose Come è il suo solito Non è vero, però il teatro è un cosiddetto Ascolta mamma, tu sai di che sto iniziando Si è fatto fanato prima No, fa paura Ciao Sì, siamo qui nel Grande Fratello E signorini, ti presenta Mino e Trontino Il tuo testimone oculare E' un altro testimone forte di Angelo Napolitano Ragazzi, due parole per ciascuno Anziio io, siamo contenti dalla mia parte Di parlo di stare qui a fare il tuo testimone Sono contento perché anche siamo ragazzi Ho ben merito, la coppa è sempre a tu Hai scelto la location, il top e si mangia bene Io siamo al top, non si è struzzata Chi sei giro che tu? Sì Che le senti? E niente ragazzi, volete? Siete una coppia bellissima Fate un video raga veloce Agurone per cento anni ragazzi Non fai la femmina perché è un colione Non fai la femmina se non fai la femmina Ragazzi comunque vi volevamo dire una cosa importante Ma stai facendo il video Bravo Volevo dire grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Presenti e non presenti Per chi non è potuto venire purtroppo Malgrado qualche situazione Grazie a tutti veramente di cuore E spero che in questo giorno vi siete divertiti Che siete stati bene E niente Vi vogliamo bene Un bacio Bye ciao